Partono decisamente più veloci Isola d'Arcadia e la stessa Happy Cousin con quest'ultimo allo steccato a largo poi ci sono Random Precision ancora più all'esterno Sporty Doll più dietro Tu Sei Lei che si porta sotto insieme a Ballabar allo steccato Happy Cousin a largo di tutte invece Random Precision che avanza con i bracciali verdi in seconda linea in giubba azzurra Isola d'Arcadia che avvicina la favorita Sporty Doll in bianco rosso verde più dietro Tu Sei Lei con le maniche cap Bordeaux mentre Ballabar segue più dietro metà corsa con Happy Cousin in vantaggio sempre tallonata da Sporty Doll che agisce al fianco di Isola d'Arcadia a largo di tutte Random Precision che prova a rimanere in quota Tu Sei Lei che si fa sotto in maniera graduale su Ballabar che invece è più dietro è passata in leggero vantaggio Sporty Doll ma deve fare i conti con Tu Sei Lei all'interno Happy Cousin che prova a ripartire poi Isola d'Arcadia mentre Random Precision perde terreno Tu Sei Lei che a primo traguardo è passata di slancio e se ne va dal resto della compagnia Tu Sei Lei in piena spinta Tu Sei Lei che vince alla grande andando a regolare Sporty Doll al terzo ritorna sotto Happy Cousin e poi ancora Isola d'Arcadia Debutto molto semplice per Tu Sei Lei che colpisce al debutto anche una bella quota a corsa vista Mirko De Muro in sella per il signor Milani ai colori, signor Vitabile al training Grazie a tutti Grazie a tutti.